Buonasera amici di Rugby House, dovevano essere 5 punti e 5 punti sono stati. La vittoria dei rossoblù al Giulio Onesti davanti a 650 persone, c'era scritto a qualche parte, poi capiremo se realmente sono questi i dati. Diciamo, hanno portato a casa la vittoria guadagnando delle posizioni in classifica e trovando sicuramente fiducia, anche se il finale è stato un po' pericoloso, ma ne parleremo con i nostri ospiti, neo rossoblù, neo bersagliere, Matteo Mucigna. Ciao Matteo, benvenuto. Ciao, buonasera. E le poste, noi ogni anno diamo la possibilità alle poste, noi abbiamo l'onore di condividere con le poste il Rugby House. Stefano, bentornato tra di noi. Grazie a voi, un saluto a tutti, grazie. Le 650 persone, compresi i giocatori in campo, i bimbi che giocavano di fronte e quelli che passavano dietro, perché c'era un caos, perché a volte si faceva fatica a vedere e sentire quelli che giocavano in campo. No, ironizzavamo prima su questa cosa, no? Perché insomma poi Giulio Onesti non è grande come stadio, ha l'entrata gratuita tra l'altro, per cui... Sì, quello è una bella cosa per incentivare a vedere il rugby, perché comunque la partita, se dopo parliamo dell'atto giocato, è stata una partita piacevole. Per chi ha problemi di cuore, no, però perché... alla fine quando ci siamo salutati con i ragazzi, Monberg mi ha fatto il segno così, ma credo un po' tutti, un po' il cardiopalma. Vabbè, insomma, dai, come dicevi tu all'inizio, 5 punti servivano, 5 punti l'abbiamo fatti, abbiamo fatto giocare un po' di gioventù, piacevolmente sorpreso da alcuni ragazzi che insomma hanno buone prospettive. E quindi, insomma, questo in piccola sintesi. Certo, tra l'altro tra la gioventù presente c'è anche Matteo, no? Un giocatore di primo pelo, come possiamo notare. Come sta andando Matteo Rovigo? Sono il tuo primo anno qui con noi, dopo tantissimi anni, una carriera, spero, praticamente a Treviso. No, sta andando bene, insomma mi sono ambientato, la squadra, il gruppo, mi piace stare con loro, quindi... Anche la società, mi trovo bene, mi sto trovando veramente bene. Questo è importante, insomma. È ovvio che passare dalla Celtic all'eccellenza ha un po' di salto, no? Sia di qualità che... È differente, è differente non tanto a livello di impatti, perché gli impatti anche nel gioco insomma, sono piuttosto duri, il ritmo è decisamente differente, quello sì. È tutt'altra cosa. Facendo un parallelismo con la tua esperienza del Super 10, quindi pre-Celtic, sì. Cos'è cambiato secondo te? Ti sei fatto delle domande e sicuramente ti hai dato anche delle risposte a riguardo. Ma guarda, per adesso non mi sembra sia proprio così tanto diverso da come era prima. Forse ci sono più giovani e quella volta ero io il giovane ed effettivamente davanti a me avevo tanti, insomma, non dico vecchi, ma sicuramente più esperti. E adesso anche qua invece abbiamo una squadra abbastanza giovane, vedo anche tutte le formazioni, bene o male hanno un bel gruppo di giovani che salgono e secondo me questo c'è di veramente differente, che è anche una cosa direi abbastanza positiva. Secondo te Matteo sta pian piano prendendo il ritmo partita, insomma anche poi tra l'altro sabato hai giocato fino al 66 circa, quindi, 65 insomma, sì, non so. Stai riprendendo confidenza col campo come si deve, no? Sì, col campo, insomma, con la squadra, come si muove la squadra, ancora non ero ben incastrato, diciamo, dentro ai movimenti della squadra, insomma, mi trovo bene, spero di continuare a fare bene. Ecco, tra l'altro, come diceva Stefano, sabato praticamente una partita che Rovigo aveva chiuso intorno al 60° e poi probabilmente abbiamo calato un po' l'attenzione, la tensione e la Lazio che tra l'altro si diceva sì ultima in classifica ma dopo una partenza sicuramente difficile culminata con la sconfitta interna con Piacenza aveva già dato segni di risveglio con il punto di bonus a Mogliano, per cui una squadra che è un po' in crescita valutando il fatto che Montella è un nuovo allenatore, per cui anche loro devono settarsi un po'. Siamo calati un po' di tensione, cos'è stata? Cioè, sei convinto? Ma allora sapevamo che se non riuscivamo a dargli un buon distacco loro sarebbero sempre rimasti lì, per quanto sono d'accordo l'ultima squadra in classifica, hanno la mentalità di non mollare mai, a meno che insomma se gli dai 20-25 punti cominciano a dire boh, basta.
E c'è stato un errore, abbiamo fatto un errore che hanno fatto subito una meta dopo il primo giro di cambi e lì loro si sono un po' risvegliati, mentre noi forse avevamo ormai pensato di averla portata a casa, bene o male avevamo questi 15 punti di vantaggio. Sì, penso sia stata più una cosa di testa, non fisica, perché insomma stiamo bene, magari creata un attimo l'attenzione, pensavamo di averla e quindi dopo siamo dovuti rientrare in partita. E ritornare è difficile mentalmente, Sì, no? sì, non è è più facile semplicissimo. restarci tante volte. Andiamo a vedere gli highlights della vittoria della FMCZ Rugby Rovigo Delta, Giulio Onesti contro la Lazio. Amici di Rugby House, buon pomeriggio, benvenuti al Giulio Onesti di Roma per il quinto turno campionato d'eccellenza tra FMCZ Rugby Rovigo Delta alla sinistra dei vostri teleschermi che visita alla Lazio 1927 deve ripartire proprio qui dalla mischia ordinata e dalla touche. Eccola là. Molto bene Rovigo, riparte Matteo Ferro, muove l'ovale, Lucio Rodriguez dentro per... Panetti che si fa un calcio a seguire. Perde l'ovale ma arriva Ruffolo, c'è la meta! Decisamente uno dei migliori in questa prima parte di stagione. Non è male, non è male. No. Bandierine su 7-0. Che hanno portato la Lazio ad avere tra l'altro 3 calci a favore, di cui 2 provati nei pali e uno entrato adesso. Sicuramente andarlo a prendere. Mucignat. Ci prova Mucci. Pronta questa unit Jacob con Lubian. C'erano interessanti e Cecchinelli arrivo. ben sostenuti, ma questa è meta. Sì, siamo dentro, vediamo con chi. Edo Lubian. Si è subito allargato avendo lanciato in fondo, quindi si Un aspetto insomma su cui bisogna migliorare. Calandro prende la rincorsa, sembra bello centrale, bandierine su e al 26esimo pallone non addomesticato al meglio, Keanu Apperley lo tiene ancora, grande pressione su Keanu Apperley che sicuramente in questo ruolo di doppia apertura sta dando molto più respiro a Lucio Rodriguez di lavorare. Roscoe McKenna dritto Guarda per dritto, mamma mia, vai Enrico, vai Bobo, vai, prova ad andare via Antonio Latti, preso in qualche maniera, pallone a disposizione, Biffi a pulire insieme a Dedo Ruffolo, Chillona, muoviamo l'ovale, dai che entriamo, Mucci, spacca tutto Mucci, Mucignata, terza meta del Rovigo. Questa è stata veramente una bella azione per Rovigo che ha mosso la palla, è riuscita ad andare, prende un corridoio, assorbe i difensori, gioca un sottomano per Arrigo che dà un'accelerata, poi si va a giocare l'1 contro 1 con Tonio Latti, un choke tackle, quindi e qua, bravo qua Ferrini, attenzione, Giacometti se ne va sull'Audi sinistra e non lo prendiamo più. Gravissimo errore difensivo da parte nostra, perché come ti dicevo prima Vediamo Rodriguez come sta discutendo con i propri compagni, cercando di comunicare e capire quali potrebbero essere. Se fossimo Buono il placcaggio, guarda che bravo. Comunque guarda che bravo Chillon sotto la pressione di Tonio Latti, riesce a scaricare per Lucio, cross kick, si prende tutto il proprio tempo, stavolta è errata. 26-13 resta là. E Damiani impossessarsi dell'ovale, e lo stesso Cugini avere il pallone in mano, sembra che possano andare, vediamo, e così è. Un bacio sinistro sempre alzato, Sembra non riesce a entrare, sbarba il palo. Efficace qui la spinta rosso-blu, muoviamo Chianu per Lucio che attacca lui frontalmente, c'è il sostegno esterno meta di Panetti, non puoi non segnarla. No, vai e c'è la meta. Seconda meta, l'avevo chiamata però questa Antonio, Ci sono le defezioni sia di Van Nicker che di Denis Majstorovic. Intanto Alberto Chillon, Lamaro, c'è un vantaggio per la Lazio, vediamo all'esterno, Cugini. Molto attivo questo Cugini, sì. Con la palla in mano, molto più di... Attenzione, ci potrebbe essere la meta. E c'è la meta della Lazio, veramente ottimi. Quelli che mi stanno impressionando di più del pack laziale sono i 2 flanker. Cerchiamo di mantenere il possesso, siamo sui 22, piede di Apperley. Attenzione, un pallone, Tonio Latti, non so se è stato un intercetto o cosa, ma Tonio Latti si sta involando in meta. Si è involato in meta e qui comincia a diventare un po' fastidiosa la situazione. Mamma mia, che situazione. Se non ci complichiamo la vita, sono stanco anche di ripeterla sta cosa, però. Lo so, però nel frattempo, eccola qua. Ancora buono l'ingaggio di Rovigo, l'avanzamento del nostro Teniamola, pack. Teniamola che magari portiamo a casa un calcio,
che non sarebbe una brutta cosa. Mantelli calcia fuori, sicuro che la partita sia finita, così è, Rovigo vince. Bentornati in studio, abbiamo visto le azioni vincenti della squadra a Roma, adesso ci immergiamo nuovamente nella atmosfera europea, un doppio impegno, trasferta in Belgio, poi qui in casa con la squadra russa del Krasnoyarsk, per poi finire il 2016 con l'impegno casalingo con il Lions Piacenza, per cui ancora Europa, diciamo noi siamo ancora in gioco, sebbene abbiamo perso un paio di partite, insomma noi siamo ancora in ballo e questa Europa in fondo ci piace. Beh, insomma, ogni partita bisogna dare tutto e provarsi, non credo esistano partite dove puoi dire no, non mi interessa, non gioco. Se scendi in campo devi dare tutto, devi provare a portarla a casa. E adesso insomma abbiamo queste due partite. Che poi si tratta di Europa, perché prima era Calvisano e Petrarca. Sì, infatti le prime due sono state più un bis del campionato italiano, perché tra l'altro abbiamo fatto il copia e incolla Petrarca, Calvisano, Petrarca, Calvisano. Adesso abbiamo questa trasferta, vabbè, non voglio dire niente un po' per scaramanzia, però credo che saremo pronti e verrà fuori una bella partita. Ecco, tra l'altro vogliamo ricordare questo aspetto che a prescindere dalle due sconfitte patite con Petrarca e Calvisano, Rovigo è ancora in corsa per arrivare comunque al barrage d'accesso alla Challenge Cup e a noi, Stefano, la Challenge piace, insomma, no? Come dicevamo la settimana scorsa, belli i russi, bravi i portoghesi, simpatici insomma i tedeschi, ma gli altri. Vorrei vedere il Tolone, Stade Français, queste cosine qua. No, insomma, le partite di Coppa, io credo che al di là di conoscere al di fuori dei nostri confini, delle nostre regioni, di conoscere anche come si stanno muovendo è significativo anche, non so, la Romania, la Georgia, queste squadre che comunque, il caso del Calvisano che si è portato a casa l'anno scorso 2 giocatori rumeni, quindi per nostra fortuna. Per nostra fortuna, sì. Beh, forse anche loro sono venuti un po' a svernare o cose di questo genere. Si era già sposato. Però dico, credo che a loro serva anche appunto per accumulare movimenti, gioco, far giocare anche come dalle parole stesse di Joe, far giocare anche questi ragazzi che bene si sono comportati anche con la Lazio, quindi se poi in prospettiva succede che uno si fa male o cose del genere, tu hai già un cambio che può darti una garanzia. Questo, diciamo, anche gli europei in questo caso possono servire anche a questo. Ecco, Stefano, a livello di tifoseria, no? Tu rappresenti le Posse, quanto intrigante è l'esperienza europea? Nel senso, il fatto di accogliere ragazzi che arrivano da altre zone, socializzare con loro, ha un che diverso, no? Ma questa qua ultima è veramente questa esperienza di queste europee, Calvisano e Padova. Beh, è un po' una stranezza, certo. Io la cosa che ricordo con maggiore simpatia è ovviamente che abbiamo fatto la trasferta a Grenoble ancora con la precedente gestione di allenatore. Poi qualcuno di noi aveva provato anche ad andare in Belgio, ma ci sono stati purtroppo quei brutti casi di, chiamiamoli così, di terrorismo, quindi c'è stato un po' un distacco, se vogliamo, da voler andare anche a fare trasferte, perché comunque tu dici che non sai mai, il post Salah ha creato qualche problema nel sicuramente, ma poi anche la PIL che può avere un Dunner qualcosa e andare magari in Russia diventa anche per noi diventa impegnativo, così vorrei dire facciamo pulmini per andare a vedere a Roma, quindi non oso immaginare i costi e le risorse che ci possono servire per andare a seguire loro, che ci dispiace fondamentalmente, perché bene o male tu sai quanto noi siamo presenti negli stadi e poi ci vedono. Se a Roma avevamo anche dei romani con le nostre maglie, quindi lasciamo il segno con
abbiamo il tifoso del Calvisano che viene a cena nostra, Certo. quindi c'è uno scambio di tifosi, un muoversi, però oggi in questo momento siamo un po' alla finestra, se vogliamo. Certo, anche perché sicuramente le partite hanno meno appeal. È anche vero però che è ovvio che la Russia a livello proprio logistico è abbastanza lontana, però il Belgio, insomma, è anche vicino con delle Cadono low cost. comunque in periodi, potrebbero essere che cadono in periodi vacanzieri, però magari c'è la montagna, o Certo. almeno per noi o per qualcuno dei tifosi, e può essere che magari hanno riaperto le piste da sci. No, vabbè, dall'8 dicembre in poi Dall'8 diventa difficile. È dura, è dura. Comunque, diciamo, non può essere questa una motivazione. Diciamo, Rovigo, noi lo seguiremo sempre, questo il nostro Ci potrebbe motto. essere tra l'altro anche lo streaming, credo. So che c'è in trattativa in corsa per dare lo streaming dall'estero verso l'Italia. Quella dell'anno scorso in Belgio è la seconda, mi sembra di averla vista televisivamente, Sì, no, con un canale un po' come quella della rumena. Sì, Quella sì, sì. rumena. Anche quella è stata vista Però può su un essere canale. ufficializzata adesso la cosa. Matteo, trovo interessante parlare con te del fatto che magari tu arrivi da un'esperienza celtica in cui c'è uno studio approfondito e soprattutto una conoscenza approfondita di tutte le squadre. Praticamente se uno studia un attimo conosce tutto di tutti perché la comunicazione è ad altissimo livello. Poi affrontare gente che non conosci e dici, e questi? Sì, diciamo, mi era un po', anche se il campionato di casa mi era un po' ormai, diciamo, sconosciuto. Effettivamente 6 anni che giocavo, studiavo altre squadre, non ho avuto mai bene occasione di studiare il campionato italiano finché ero là. Però, insomma... No, dico in questo caso quando vai in Belgio trovi... sì, questo è stato, infatti abbiamo analizzato le mischie, ho analizzato un po', guardato un po' come giocavano così e all'inizio ho avuto anche un po' di difficoltà a capire chi era una squadra e chi era l'altra. Ho guardato le prime azioni e ho detto no, ma sono quelli di là. No, ok, sono questi. Sono questi. Sì. No, vabbè, insomma. C'è un po' di gusto però nell'affrontare uno che non conosci. Sì, sai, anche altre realtà, sinceramente, Esatto. per quanto appunto ho avuto occasione di girare abbastanza l'Europa, a giocare contro squadre, non ho mai avuto occasione di giocare contro una squadra belga o quest'anno non c'è l'occasione, o magari portoghese, quella dopo sarà russa, non lo conosco proprio, come giocano loro, come lo impostano, e sono curioso e voglio proprio vedere come andrà. Tra l'altro l'anno scorso Timișoara, Enisei, c'è tutta gente che dice "Ma sì, adesso vediamo", poi vediamo l'Enisei in Challenge che è già anche prima nella classifica nel proprio girone. Però mi attacco a quanto hai detto prima, quindi vuol dire tu fai la Celtic, fin dei conti, te ne frega poco dell'eccellenza. Hai detto No, tra le righe questo, ma No, te l'ho sentito. ok, no, allora è stato capito male, non è che ecco, frega poco, è che non la studi, cioè finché giocavi il campionato italiano, bene o male conoscevi proprio praticamente tutte le squadre. Certo. Adesso comunque lo seguo perché ho avuto amici che giocavano a Mogliano, sono venuti qua a Rovigo, ho avuto amici a Calvisano, bene o male in tutte le squadre, Certo. quindi ti informi comunque per sapere cosa hanno fatto, cosa non hanno fatto, li chiami, cioè, li conosci. Ma effettivamente sono tornato e mi sono reso conto che non lo conoscevo più bene questo campionato come quando ci giocavo, Certo. o come conoscevo, insomma, il campionato della Celtic League. Perfetto. Come da prassi, noi diamo spazio ai nostri tifosi. I tifosi possono chiedere, conoscere, approfondire, insomma, quella che è l'approccio ai nuovi giocatori e ai bersaglieri in genere. Allora, Matteo, io non so realmente se questo tifoso non ti conosce. Secondo me ti conosce anche abbastanza bene, però sostiene, non vorrei fare polemiche, che Joe non ti stia utilizzando nel tuo vero ruolo. Perché Andrea dice che tu in realtà dovresti giocare ala. Com'è? Hai delle doti nascoste che non ne sappiamo? No, beh, Andrea lo conosco da anni ormai. Diciamo che i miei primi anni a Treviso giocavo spesso anche con la seconda squadra e siamo partiti proprio dal campionato di Serie C, dal campionato più basso, e quindi spesso ho fatto delle mette all'ala, insomma, è successo. Ma allora... perché ti trovavi lì o perché in realtà ti schieravano lì? No, perché mi trovavo lì in quel ok, momento perfetto. dell'azione, No, sì, insomma. sì, no, beh, sempre giocato pilone, no? Non mi hanno mai dato l'occasione di dimostrare il mio valore all'ala. Stefano, siamo vicini a Natale, so che le poste stanno organizzando
Sì, abbiamo venerdì 16 alle ore 20 la nostra cena sociale in casetta e parlavo già sabato con Bettarello, comunque ho parlato anche con Zambelli, col presidente, di portarmi anche, siccome c'è la partita il giorno dopo, quel giocatore o quei giocatori, almeno 5-6 giocatori saranno presenti sicuramente, mi ha detto Bettarello, alla nostra cena, in cui insomma è un modo di scambiarci saluti, è un modo di festeggiare. Vorrei ricordare ancora, da campioni d'Italia, perché fino a maggio prossimo noi sulla lista siamo i campioni d'Italia in carica, quindi diciamo, questo mi piace sottolinearlo, giusto? Sì. Matteo, tu oggi fai parte di questa famiglia che è la Rugby Rovigo e dei tifosi organizzati campioni d'Italia, quindi diciamo a noi ci fa un'enorme soddisfazione essere in questo, certo, in questo ruolo, in questa situazione. Le persone possono chiamare, possono venire alla cena? Sì, noi diciamo stiamo chiudendo praticamente perché anche per non avere, la casetta è grande, però dopo diventa anche un po' piccola. Oggi ci attestiamo attorno ai 70, oltre i 70 diciamo iscritti, e quindi bene. L'anno scorso eravamo, insomma, se si devono più o meno, che si muovono, sì, ecco. Esatto, ci fa piacere. Noi vorremmo ospitare il più possibile gente, però dopo diventa anche per la cucina, come si dice, un po' impegnativa, dare da mangiare a tutte queste bocche, insomma, ecco, un modo per stare assieme. Insomma, Stefano, come stanno le poste? Io no, nel senso, mi ricordo, io e tutti i miei l'anno scorso abbiamo parlato, no, di cambiamenti, sì, di un anno c'è stato cambiamento, perché comunque io lo sto vivendo dopo un anno comunque vissuto a un alto livello, nel senso di aver vinto anche lo scudetto. Quest'anno c'è un po', siamo quarti in classifica, per cui anche il tifoso è un po', quello che sentiamo noi è un po' arrabbiato, ma non vorrei dire arrabbiato, sai, eravamo abituati bene di stare là sopra in questi ultimi anni e vorremmo esserci ancora, però diciamo dopo, se parliamo di noi stessi, il volontariato che noi offriamo a perché questo tifo sia diciamo contributivo nel spingere questi ragazzi, credo che comunque il nostro apporto lo diamo e lo daremo sempre. Questo stiamo bene, siamo più o meno allo stesso numero dell'anno scorso, quindi attorno ai 300 soci iscritti, parlando del club. Un appunto forse che posso dire, mi piacerebbe vedere un po' più gente allo stadio, soprattutto nei momenti. Quindi diciamo, dici che ci sono iscritti che non vengono però a vedere le partite? Sì, perché sono simpatizzanti, perché magari aspettano la primavera, perché magari l'inverno. Alla tribuna quadri, no? Seduti, ma abbiamo provveduto, abbiamo i cuscini volendo. Bene. E poi l'altra cosa è anche sto campionato un po' spezzettato, oltre a far perdere il ritmo a loro, credo che anche a noi nella gestione, nel coagulare questi gruppi di tifosi, diciamo, è un po', abbiamo giocato questa dopo un mese che eravamo fermi, adesso loro vanno via, poi ci tornano tra virgolette a casa al Tempio, come dici tu, ci tornano il 17, poi il 23, poi stiamo fino al 7 che andiamo fuori ancora a Roma, poi 2 in casa, credo, vado a memoria, e dopo un altro festa, cioè non riesci, si potrebbe oculatamente valutare di aggiungere date o fare magari, perché insomma non c'è nessuno di loro che gioca in nazionale, quindi magari la domenica, dico io, magari la domenica potrebbero fare una partitina così per evitare anche, giusto? Matteo, come vivete voi questa intermittenza? È strana. Sì, non è. Beh, sì, in Celtic non si fermano mai, proprio non gli interessa nazionali o c'è giusto qualche settimana ogni tanto, ma se no tirano via dritti. E qui no, qui ci sono dei bei buchi, non è
facilissimo. Diciamo che a noi però forse questo buchetto ci ha fatto bene, che abbiamo riorganizzato un po' le idee, ci siamo un attimo ritrovati e abbiamo detto, boh, vediamo cosa c'è che ci sta frenando, che ci sta... E quindi ci ha un po' aiutato, secondo me. Certo, non è mai semplice quando magari cominci, fai 5-6 partite, la squadra trova il ritmo e gli metti un mese fermo. È un problema. Tra l'altro, sì, poi diciamo che da marzo, dal 4 marzo che noi abbiamo San Donà, se non ricordo male, andiamo a San Donà, poi è tutta una tirata verso playoff e fine maggio. Matteo, tecnicamente parlando, tu hai avuto allenatori nello specifico, quindi nello specifico del tuo ruolo, Ferrari, Chino Properzi, Joe McDonnell, com'è diverso da loro? Sono tre visioni completamente opposte? Completamente no, diciamo Penso che Ferrari sia un mondo a parte. Sì, cioè diciamo che ho avuto Chino, però poi sai, insomma, si è evoluta negli ultimi 10 anni la mischia, da quando ho cominciato adesso è quasi completamente differente, sì. E quindi diciamo che la differenza tra Chino e Joe non la posso fare perché veramente era un modo di fare la mischia completamente differente. A Mogliano non so bene come lavorasse, cosa puntassero. Con Ferrari no, devo dire che all'incirca hanno quasi le stesse idee, hanno magari sì, ok, il modo di allenarsi, ma quello ognuno ha il suo, però le idee all'incirca coincidono e non sono tanto differenti. Sul tallonaggio però non penso abbiano le stesse idee. No, beh, ma neanche cioè Ferrari assolutamente è contro tallonaggio, lo abolirebbe proprio dal regolamento. Sì, se potesse toglierlo dal regolamento lo toglierebbe. Joe magari si è un po' più, cioè tallonaggio no, a meno che non sia assolutamente indispensabile, però no, anche lui punta più a voler dimostrare che siamo superiori in mischia, che secondo me la squadra c'è per dimostrare. Sì, noi abbiamo un ottimo pacchetto e comunque anche sabato ha dato delle bellissime sensazioni. Probabilmente fin qui l'unica squadra che ci ha messo un po' in difficoltà è stato Calvisano. Sì, si è forse dimostrata la più preparata che abbiamo incontrato fino adesso con a livello di mischia. Avevano veramente le idee chiare, sapevano cosa volevano fare e l'hanno sempre fatto piuttosto bene. Dove possiamo migliorare noi, Matteo? Noi un po' tatticamente forse dobbiamo un attimo capire meglio come anche difenderci appunto anche da squadre come Calvisano che sanno cosa fare, come contrattaccare, ecco, no? Difenderci. Tu parli di pacchetto in genere? No, sto parlando della mischia, del pacchetto perfetto. di mischia, sì. Perché dopo da 9 in poi è un'altra roba. Non conosco io quelli là, non so cosa facciano. No, però è interessante perché comunque gli equilibri cambiano e poi sai se devi competere a certi livelli sono quelli gli obiettivi che ti devi porre. Sì, devi prepararti bene, devi conoscere benissimo quello che fanno loro davanti. Forse solo lì ci sono stati un po' superiori, a livello fisico ci siamo e anche tecnicamente, singolarmente ogni giocatore nel pacchetto è Ti faccio una domanda, preparato. si parlava di giovani, parlavamo di te ovviamente, ma c'è un ragazzo che ha 12 anni meno di te che è alla tua destra, come sta crescendo Filippo? Filippo sta crescendo bene, cerca di... Ha fame mi sembra, no? Ha fame, ha voglia di dimostrare, infatti quella è una cosa molto positiva, chiede a me, chiede a Joe, chiede a tutti perché comunque è il più piccolino, quindi ha tutti i consigli, cerca in ogni modo di migliorarsi, cioè ti dico secondo me ha fatto già una crescita incredibile dalla prima volta che l'ho visto qua ad adesso, ma anche mentalmente il modo che aveva di lavorare secondo me già dalla prima settimana a come è arrivato adesso è molto migliorato. Sì. Qual è un compagno con cui hai legato un po' di più? Tu vivi a Rovigo ovviamente, no? No, io vivo ad Abano. Ah, ad Abano? Sì, perché vivo con la mia compagna okay. e vabbè, comunque sono 20 minuti di strada. Sì, no, perfetto. No, non mi crea problemi, ma ho legato con tutti, con Edo Ruffolo mi trovo un po' più spesso, diciamo, però anche a pranzo, insomma, pranziamo sempre tutti insieme, quindi appunto per quello dico, mi piace un bel gruppo perché si sta spesso tutti insieme e si sta bene anche tutti insieme, non ci sono problemi. Bene, tu parlavi ovviamente delle eccellenze diverse della Celtic,
però non penso che a Treviso abbiate le posse, no? Se no... No, quella è una cosa che manca tanto a Treviso, ma l'abbiamo sempre detto e lo dicevamo anche quando giocavamo in eccellenza, cioè, è una cosa che è sempre stata invidiata a Rovigo, quella della tifoseria, perché è veramente un uomo più in campo. C'era tante volte, soprattutto mi ricordo, venire a giocare qua, vedevi gli spalti pieni rosso-blu e ti intimidiva un po'. Tu c'eri nelle due sconfitte del Treviso, adesso non ricordo, vado a memoria, quella della meta di Calanchini all'ultimo secondo o quella dell'epoca di Casellato del 2009-2010? Allora, sì, io qua ne ho fatte le amichevoli. No, è una partita di campionato, poi di eccellenza. Prima del passaggio. Che Umberto era qui, ok. Sì, Umberto era qui. Infatti, ero un attimo anche lui è passato. No, perché lì vedevi le tribune piene che erano particolari. Sì, c'ero, però io qua ne ho giocata una, solo una, che partivo dalla panchina. Se no, però devo essere sincero non mi ricordo come. Andiamo a recuperare poi la prossima puntata tireremo fuori tutte le statistiche. Penso che siamo al termine di questa puntata di Rugby House. Allora, fra 2 giorni la squadra gioca in Belgio, poi la settimana prossima ritornerà finalmente a giocare anche al Tempio, allo stadio Mario Battaglini, così possiamo rivedere i nostri beniamini in campo e tifare, farci una birra, un brulè e anche farci gli auguri, perché comunque siamo nella prossimità delle feste di Natale. Grazie Matteo per essere stato con noi. Grazie a voi. Stefano. Grazie a voi dell'ospitalità, e se vuoi passare ovviamente per un bicchiere ti aspettiamo volentieri il 16. Ci siamo? Grazie ok. Mille. Ha detto che per mangiare sono già a posto, un bicchiere volentieri. Va bene. Una fetta di dolce, dai. Peggio ancora. Buonanotte, grazie.